Con quanta fatica, con quanta fatica Chiami un'ambulanza Che bello finalmente si ricomincia seriamente Dov'è la tua macchina? Ah buono, ci sono due gurume Meglio Ok Credo di aver ucciso colpino Oh no, stavo ancora che correva Maronne Questa è stata bella È stato bellissimo È stato bellissimo Non ho mai fatto una cosa così divertente Gli ho dato un tasso preciso Quanto lag, cali di frame, di tutto e di più, ma dai Vabbè, vedrai in un futuro video cosa sta accadendo Quanto lag, cali di fare Vabbè, fammi andare a prenderla io, no? Aspetta, ci stanno ancora troppi Ok, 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 ben dietro C'è una macchinina lì Scendo, scendo, sto scendendo Ok, arrivano alla mia destra Ok, pare che io ce l'abbia fatta Qua non è rimasto più nessuno Attendiamo lei Beh, se magari tiro fuori il carrello riesco ad atterrare Guarda, se vuoi atterrare a mode carta vetrata, per me puoi pure farlo, però rischi di esplodere Ce la faccio, ce la faccio senza morire, oddio, accenditi motore, accenditi un attimo Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Eh, ora ult contro il porteranno dall'ancar salto in aria Ok, tranqui, è andata Una bellissima scherata Oh, ne manca uno Senti, ma si ammazzassimo il signorino qua Aspetta Ho preso il signorino Hai la benza Ma Vai, tira fuori la benza Gli ho dato fuoco Spera, spera Scappiamo, scappiamo, scappiamo Dov'è la tua macchina? Ci posso almeno entrare? E' sparita la macchina Dov'è la mia? Sparita la macchina La mia è di sopra Cazzo, cazzo, cazzo E mo? Io sono chiuso No E' entra nell'aeroporto Corro Mi copro, mi copro Aiuto L'elicottero Le macchine Aiuto Entri Aiuto Vado su quell'aereo Via Ok, il pilota è andato Guido io, guido io, guido io Guido io No, guido io Guido io Ma Saglio no Devi sbrigare però Come mi sono alzato Come mi sono alzato? Non lo so Aspetta Vai, aspetta Ti dico io quando Oddio Aspetta Ti dico io quando Buttati Dove sei? Dove sei? Dove sei? Raggiungimi Raggiungimi Dove sei? Non ti vedo Ah, sei addirittura Più in basso Fermo Rallenta Ha abbandonato Abbandonato No, ma Resfax ha abbandonato la sessione Eh, tutti quanti hanno abbandonato Non solo io Eh, è crescendo bene Ah, ok Questa qui è quella da Eh, le piace? Sì Dove vogliamo andare? Andiamo sul Monte Cristo Con quanta fatica Con quanta fatica Ti ha più una rotola Ho perso una rotola segura Guarda io come salgo Vabbiamo per il praticienzo Allora, facciamo così Facciamo così Tu vai per la strada normale Io invece vado per questa Dovrebbe essere più pratico Ehm, va bene Io vado per l'autostrada Tu per la strada Questa Ah, più caldo Dov'è che devo mettere il symbol? Dov'è che ci vediamo? Ehm, sul Monte Cribbio Sì, in cima No, va bene Questo qui ha rubato un motorino Mi vado addosso Con la PC Sì Non è successo nulla Quasi quasi faccio una rapina in bicicletta Dai proprio Per stare tempo Quasi avevano paura Che tipo 10 giocatori Si riunissero in giro Intorno ad un gatto E gli dessero fuori Devo farla cavolata Ui No Sono vivo Ok Peccato Mi aspettavo di leggere E' morto Come mi hai chiamato? No, no, non lo so Mi è mettito scombata la lingua E' morto Attenta Io sono fatto un po' di dislessia Va bene? Ma la va Ok, io sono arrivato adesso all'autostrada Eh, auguri Ora devo mettere il segnale Non ci credo Non dirmi che è successo Ciò che penso Cosa? No, stai ancora qua No Dio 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 Dio